vita viaggio con lui, poggiato su una spalla, appesi portachiavi di sorrisi, nastri colorati di ricordi, parole scritte di bambini ormai cresciuti dentro, tengo nascoste scatole di ghiaccio, dove il dolore e il nero del cuore non si scioglie, speranze, note e poco altro sono il mio bagaglio, zaino della vita